Ho una lezione speciale per te, che ti aiuterà a parlare italiano in modo sempre più naturale e autentico. Parliamo dell'aggettivo o avverbio, a seconda dei casi, molto. È una parola che sicuramente conosci già, ma il mio obiettivo oggi è presentarti dei sinonimi per aiutarti a espandere il tuo lessico e parlare appunto in modo più naturale, come noi, no? Che cosa faremo? Ti racconterò una breve storia, perché lo sai, io parto sempre da un contesto. Tu potrai ascoltare la mia storia e trovare 8 sinonimi di molto all'interno della storia. Ci stai? Ti piace come programma per oggi? Allora comincio a raccontarti questa breve storia e ascolta bene e leggi anche le frasi che vedrai per trovare gli 8 sinonimi di molto o molti, molte e così via. Comincio, eh? Era da diversi anni che non andavo nella libreria di Letizia, quella di fronte alla biblioteca. Mi piaceva andarci perché gli scaffali ospitavano un'infinità di libri di ogni genere. Trovavo sempre il libro che cercavo. Poi ho cambiato città per lavoro. Avevo sempre un sacco di cose da fare e non ero più potuto tornare. Quel giorno, finalmente, ero tornato e passando di lì ho visto una marea di persone in fila per entrare nel negozio. Francesco! Mi sono sentito chiamare. Era Letizia, tutta sorridente. È un bel po' che non ci vediamo. Come stai? Tutto bene, ma che piacere vederti. Ma cos'è tutta quella gente in fila di fronte alla tua libreria? C'è Francesca Giannone che sta firmando le copie del suo ultimo libro. Non posso credere che abbia accettato di venire proprio nella mia libreria. Ma scherzi? Che bello! Mm, Quasi quasi prendo anch'io una copia del suo libro. Però c'è parecchia gente in attesa. Non so se ne rimarrà una copia. E ce ne sono ancora in abbondanza, non preoccuparti. Ne tengo una da parte per te. Grazie, Leti, sei troppo gentile. Ma figurati, ti aspetto qui tra un'oretta, così ti do il libro, va bene? Ecco, questa era la breve storia, della libreria di Letizia. Hai trovato alcuni sinonimi di molto? Il mio consiglio è di riascoltare la storia per trovare i sinonimi che mancano. Ma adesso andiamo a vederli uno per uno. Nella prima frase ho detto era da diversi anni che non andavo nella libreria di Letizia. Diversi significa molti. Ma perché? Diversi significa differenti, non uguali. Certo, ma l'aggettivo diverso fa parte di quella categoria di aggettivi che cambiano significato in base alla loro posizione. Quando diverso si trova dopo il sostantivo, mantiene il suo senso proprio, il suo significato originario. Luca e Antonio hanno due caratteri diversi, ma quando l'aggettivo diversi o diverse si trova prima del sostantivo, assume il significato di molti o molte. Era da diversi anni che non andavo nella libreria di Letizia. Era da molti anni. C'erano diverse persone di fronte al negozio. C'erano molte persone di fronte al negozio. Quindi diversi o diverse significa molti o molte quando è prima del sostantivo. Può essere anche singolare, è da diverso tempo che non ti vedo, è da molto tempo che non ti vedo. Secondo sinonimo,
Mi piaceva andarci perché gli scaffali ospitavano un'infinità di libri di ogni genere. Chiaro, no? Un'infinità di significa moltissimi, una quantità enorme, un'infinità di libri di ogni genere. Ho un'infinità di cose da fare. Passiamo quindi al terzo sinonimo. Poi ho cambiato città e avevo sempre un sacco di cose da fare. Un sacco di, una locuzione che significa molto, molti, molte, molta, dipende dal sostantivo che segue. Un sacco di cose, tante cose da fare, molte cose da fare. È un modo più informale, ma molto, molto, molto usato, eh. Ho un sacco di libri da studiare per l'esame. In questo caso accompagna un nome, quindi è un aggettivo, ma può essere anche un avverbio, se modifica un aggettivo, un verbo o un avverbio. Mi piacciono un sacco le tue scarpe. Mi piacciono molto. Quarto sinonimo. Letizia dice: È un bel po' di tempo che non ci vediamo. Un bel po'. Un bel po' significa molto e anche questa locuzione è seguita dalla preposizione di. È un bel po' di tempo che non ci vediamo. Ho un bel po' di cose da dirvi oggi. Anche la locuzione un bel po' può essere usata come avverbio. Può accompagnare per esempio un altro verbo e in questo caso non ha la preposizione di. Ho dormito un bel po' oggi. Ah, mi sento così bene. Ho dormito molto. Prossimo sinonimo. Quasi quasi prendo anch'io una copia del libro, però c'è parecchia gente in attesa, non so se ne rimarrà una. C'è parecchia gente, c'è molta gente. Anche in questo caso accompagna un nome e quindi è un aggettivo, è variabile. C'è parecchia gente, femminile. Singolare, ci sono parecchie persone, femminile, plurale. È variabile. E anche parecchio può essere usato come avverbio, ma è invariabile. Parecchio. Alessio fuma parecchio. Sì, vedi come parecchio si riferisce al verbo fumare. È un avverbio e quindi non cambia, rimane parecchio, maschile singolare. Ah, quella libreria mi piace parecchio, eh? Sì. Poi Letizia dice: E ce ne sono ancora in abbondanza. Parla delle copie del libro. In abbondanza, chiaro, moltissime. Ce ne sono un sacco. Ce ne sono ancora un bel po'. Ce ne sono un'infinità. E mi sono appena reso conto che mi ero dimenticato un sinonimo all'inizio. Quando sono arrivato di fronte alla libreria, ho detto, passando di lì, ho visto una marea di persone in fila per entrare nel negozio. Era il quarto sinonimo che mi ero dimenticato. Una marea di persone. Tantissime, come la marea, no, del mare, l'acqua che si alza. Una marea di persone. Sono andato in piscina per rilassarmi, ma c'era una marea di bambini che giocavano e si tuffavano e gridavano. Una marea è un nome collettivo, ed è singolare, una marea. Indica quindi un gruppo di cose o di persone. E quindi, secondo la concordanza grammaticale, il verbo è alla terza persona singolare. C'era una marea di bambini. Però molto spesso parlando usiamo la concordanza a senso e quindi molto spesso sentirai il verbo plurale. C'erano una marea di bambini.
Non è scorretta questa frase, è che grammaticalmente è più corretta la prima, perché è una marea. Mm? Ma ne ho parlato in questo video qui anche. Torniamo alla fine della storia e seguiamo di nuovo l'ordine. L'ultimo sinonimo è troppo. Grazie Leti, sei troppo gentile. È un avverbio in questo caso perché modifica un altro aggettivo. Troppo generalmente indica una quantità eccessiva. Ho mangiato troppo, Luca parla troppo, è una quantità eccessiva, ma in questo caso invece, in un contesto informale, troppo è usato come sinonimo di molto. Sei troppo gentile, Leti, significa sei molto gentile. Ho trovato i biglietti per il concerto, sono troppo felice. Siete troppo bravi, complimenti. Bene, questi erano gli 8 sinonimi di molto. Li avevi trovati tutti nella storia? Fammelo sapere nei commenti qui sotto e prova a scrivere una o due frasi usando quei sinonimi che non conoscevi o che conoscevi ma non usavi perché non ti venivano in mente. Aspetto le tue frasi qui sotto, eh? Grazie mille per la tua compagnia, noi ci vediamo al prossimo video. Ciao!